Nuova giornata di campionato, ulteriori cambiamenti nel Gironi H di Serie D. Si rinnova il duello a distanza tra Brindisi e Casarano. Stradipante la formazione di Danucci, che liquida la pratica Lavello con un netto 4-0. Reti di Dammacco, di Piazza, Zampa e Trialico. Risposta puntuale delle Serpi direttamente dal Tonino D'Angelo. 0-3 contro la team Altamura, a segno Burzio e doppietta di Vito Francesco. A loro si aggiunge una terza contendente, il Fasano di Tisci. Vittoria col Bitonto e 2-0 grazie alle marcature di Battista e Bianchini. Cade in casa il Barletta per via di un Martina, che dopo i K.O. rimediati lo scorso anno in eccellenza, si prende una piccola rivincita. 0-2 al Puttilli, Reti di Ancora e Pinto. Termina in parità il derby Apolo-Lucano tra Matera e Gravina. Ancora un pareggio per i ragazzi di Summa e Ragone, respirano quelli di Finamore, Reti di Russo e Goretta. Muove la classifica ma non arriva ancora la prima vittoria per il Molfetta. Reti di Caruso, Tedesco, Tomi, Manzo, Messina e Ancora Tedesco col Gladiator e 3-3. Chiudono il quadro le sfide Nardò-Cavese 1-1, Afragolese-Nocerina 3-1 e Putiolana-Francavilla terminata 1-1.